è il momento della nostra top selling ovvero i cinque videogiochi barra accessori più prenotati e acquistati da gamestop della settimana signor pacco si sir cobi allora partiamo dal quinto posto e al quinto posto troviamo il playstation 2 seconda settimana nella nostra top selling iper prenotato sono felice perché sono un entusiasta della realtà virtuale si a me piace un sacco non ho modo di giocarla spesso anche per motivi di tempo però è strafiga provo ecco questo psq r2 è già mio praticamente quarto posto quarto posto per xbox series s in promozione a 2,49 anziché 2,99 con il black friday su gamestop.it ecco motivo per cui ha già acquistatissima su me la console esteticamente una delle più belle che io abbia mai visto ho questo debole forse anche qui un po strano però a me piace veramente un sacco quindi sono contento di questa quarta posizione terza posizione terza posizione per nintendo switch più mario kart 8 deluxe con incluso il pass percorsi aggiuntivi ecco in promozione sempre su games.it sempre per il black friday a 2,99 anziché 367,98 ma tu greta hai comprato la versione serigrifata no io ho preso praticamente quella che adesso è in offerta pagandola a prezzo pieno molto bene ma quello è il problema di chi non riesce a cioè lo sai che ci sono i black friday due settimane dopo ma io volevo a lucchi volevo tornare a lucca abbracciando lo switch tu quante switch hai mi fa senti la risposta giusta è non a sufficienza devo devo rimettermi in pari con ma perché compri anche tutte le versioni speciali più che altro se mi fanno le versioni speciali come quelle scarlate viola ecco è bellissima è bellissima è stupenda la serigrafia è meravigliosa va bene secondo posto che troviamo secondo posto è un fps più amato call of duty modern warfare 2 bene ci ho giocato un po con mattia l'altra volta in live sicuramente tornerò a giocarci con angelo che si sta appassionando a warzone tornerei a farti chillare da ogni anno no mi faccio carriare proprio malamente carriare primo posto per pokemon scarlato e pokemon biodedetto meno male molto bene